Umbria Jazz 2011, il cast Umbria Jazz, l'evento che dal 1973 si ripeto annualmente portando in Italia i migliori alfieri del jazz internazionale, per la sua edizione 2011 si ispira ovviamente ai 150 anni dell'Unità d'Italia, con gli artisti italiani che interpretano l'ino nazionale in chiave jazz. Il cast è sicuramente eccezionale, visto che hanno già aderito Liza Minelli, Carlo Santana, B.B. King, Natalie Cole, la origina Blues Brothers Band, Gilberto Gil, Sergio Mendes, Ahmad Jamal con i Romi, Brentford Marcellis. E non solo, ci saranno anche Ciucco Valdez e Michelle Camilo, Eddie Palmieri con Alan Skitmore e Daniel Humair. Gli artisti nostrani impegnati sono invece Danilo Rea, Flavio Boltro, Renato Sellani, Fancoff, Gianluca Petrella, Dado Moroni, Roberto Gatto, Giovanni Guidi, Francesco Bearzatti, Franco D'Andrea, Stefano Di Battista, Claudio Fasoli, Gabriele Mirabassi, Roberto Ciammarughi, Marco Tamburini, Rosario Giuliani, Fabrizio Bosso, Francesco Cafiso e Antonello Salis. Renzo Arbere, presidente del festival, ha annunciato che gran parte dell'evento si terrà presso l'Arena di Santa Giuliana, all'aperto, mentre i musicisti italiani suoneranno prevalentemente nel Teatro del Pavone, in corso vannucci. Umbria Jazz 2011 si svolgerà dall'8 al 17 luglio 2011 a Perugia.